Purtroppo a livello europeo, a livello anche nazionale, si ha in mente che questo mezzo, che è stato comunque l'icona di tutti noi, delle nostre generazioni, ma anche dei nostri padri, sia diventato un mezzo inquinante, sia un mezzo che non deve più circolare. Invece noi pensiamo che, proprio essendo parte della cultura e dell'identità del nostro paese, delle nostre vite, debba invece circolare, deve essere portato come un patrimonio viaggiante, come un pezzo da museo che gira per le nostre città. E quindi assolutamente ricordiamo che ci sono 1 milione di appassionati che hanno la Vespa, e ci sono tanti centinaia di circoli e di club che promuovono questo patrimonio italiano, e io penso che portare una risoluzione che il Consiglio regionale penso voterà all'unanimità possa far sì che questo sia difeso a livello legislativo, sia qui in Veneto ma anche a livello nazionale, a livello europeo. Noi come Vespa Club d'Italia abbiamo aperto una sottoscrizione di firme, una petizione online, per far arrivare la Vespa al massimo gradino che si merita, farla diventare come patrimonio culturale italiano, perché di fatto lo è già. Ha solamente bisogno che venga sottolineata dallo Stato italiano, questo per evitare che venga limitata con i blocchi di Euro Zero, ma soprattutto per dargli la valenza che ha unito il nostro paese, il nostro essere italiani da sempre. Lei è nata nel 1946, quando eravamo ancora in monarchia, le donne non potevano votare, ha visto passare tutte le epoche. Ha assistito al boom, ha assistito alla crisi degli anni 70, la lotta armata e via, ed è ancora lì, è lì ferma, che ci accompagna ancora per le strade e deve continuare a farlo perché fa parte, e lo ripeto ancora una volta, della cultura di serie A, non è una cultura di serie B, è la cultura popolare che è di serie A da sempre. In qualche modo sono stata promotrice di questo incontro e del deposito di questa risoluzione da parte del consigliere Giuseppe Pan, perché è fondamentale che venga sottolineato che la Vespa appartiene alla nostra identità, alla nostra storia, alla nostra cultura, e anche un simbolo popolare. Un'iniziativa perché dobbiamo assolutamente tutelare il nostro Made in Italy, le nostre eccellenze, perché in questo caso sono a rischio a causa del fatto che abbiamo subito in questi 5 anni, io sono anche in Commissione Ambiente in Europa, abbiamo subito delle ideologie ambientaliste che sono talmente folli che vanno a ridurre e a mettere a rischio la nostra storia e la nostra cultura. Quindi ho ritenuto valido e necessario creare questo rapporto Veneto-Bruxelles affinché si possa far forza per arrivare così a Roma con un messaggio ben deciso assieme alle altre regioni. D'altronde il Veneto è una regione che è seconda per quanto riguarda il mondo dei vespisti, per cui vuol dire che l'identità è bella forte e deve essere in qualche modo promossa e tutelata. L'Europa cosa possiamo fare? Dobbiamo assolutamente combattere chi vuole annientarci. Vogliono annientarci con questi motori elettrici. Noi stiamo cercando invece di portare avanti ancora per quello che ci troveremo ad affrontare nel 2026 un maggiore utilizzo dei biocarburanti invece dei motori elettrici, in modo tale da tutelare non soltanto la Vespa storica, ma anche le nostre famiglie, le nostre imprese e le nostre aziende. È una cosa fondamentale e su questo noi della Lega siamo assolutamente decisi a farlo. C'è la possibilità di farlo nel 2026 con la revisione che verrà ripresentato per i motori endotermici, e saremo presenti, compatti, perché nel 2035 le cose cambino e non restino così come sono state decise ora dall'Europa.